Ciao a tutti e grazie a Max per l'opportunità, pochissime parole per dirvi che l'album di Springsteen mi lascia tuttora perplesso in quanto preferisco un album nettamente meno prodotto, i miei ascolti attuali vertono verso questo stile di registrazione, questo approccio e quindi quello di Springsteen lo trovo poco suonato e troppo gestito dal banco regia, tant'è vero che American Skin mi piace ma anche no, Eris Place è una canzone inutile e dal mio punto di vista le quattro canzoni focali su cui in qualche modo la mia attenzione, Vert si concentra e puntualmente ritorna sono Jaspire Wood, Heaven's Wall, Frankie Friendly Love e Hunter of Invisible Game, The Ghost of Tom Jod l'ho apprezzata moltissimo dal vivo, qui in studio mi lascia un attimino così. Per cui a Springsteen darei questa volta qui un 6 e mezzo, 6 e 7 perché appunto ci sono canzoni e comunque in ogni caso la scelta di fare un brano del genere anche con sovra produzioni che non rientra nei miei gusti e non muove assolutamente le mie corde. Probabilmente potrebbe in futuro uscire una recensione migliore però forse legata alla scrittura delle liriche e delle canzoni di Springsteen di questo album ma questo è un altro tipo di approccio, un approccio più intimo e più delicato e dedicato. Non mi resta altro che augurarvi di continuare sulla strada del rock'n'roll. Ciao